Michelino. Allora, Michelino, guardami, non devi avere paura. L'amore è la cosa più bella del mondo. Poi una mano gentile si prese cura di me, ma non era liscia come io me l'ero sognata, no, no, no. Era ruvida, perché forse Maria era una contadina. O forse era una regina. Era giovane, era bella, chissà. Io il suo viso non me lo ricordo perché la luna che entrava dal tetto te lo faceva solo immaginare. Ma mi ricordo la sua voce, sai, era bella, sembrava una canzone. Mi ha baciato piano, così, e mi ha detto, Maria, io mi chiamo Maria. Poi mi ha preso la mano e se l'è messa sul seno, grande, grande. Oh, io non sapevo cosa fare e lo strinsi forte, capito? Ma lei, sempre gentile, mille volte di la mano e se l'appoggiò tra le gambe, l'appoggiò proprio là, e da lì, dove tutto è caldo e umido. Poi mi ha abbracciato tra le sue cosce e il calore è diventato quasi insopportabile. Io sentivo, ho chiuso gli occhi così, no? E sentivo tutta la forza della mia gioventù che se ne stava andando. E dopo un attimo, boom! Mi sono lasciato cadere addosso a lei. Ma tu mi credi che io per un istante ho creduto che io stavo a morire. Ma poi ho pensato, vuoi vedere che questo è il paradiso, quello dei grandi? Non lo sai quante volte ho sperato che la morte fosse davvero così. Poi mi ha aiutato ad alzarmi. E come si fa con i bambini piccoli, no? Mi ha aiutato a vestirmi, mi ha infilato la camicia in pantaloni, mi ha allacciato la cintura, mi ha dato uno schiaffetto così. E io ho fatto come aveva detto un amico lì, io ho preso 3 soldi, l'ho buttato nel cestino e non sono riuscito a dire neanche una parola. E me ne sono andato. Quando uscì, i grandi, tutta a ridere, io per non sentirlo cominciato a correre, ma con una gioia, io ero diventato uomo, Tornando a casa poi, sulla mia mano, c'era quell'odore forte, un po' aspro, che non ho mai più trovato in nessun'altra femmina. Ogni tanto ci penso a lei e anche se la casa sull'Arenile non c'è più, io penso che Maria è ancora là, che per 3 soldi ti regala il paradiso.